Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando l'altrui saluta, Cogne lingua de ventre mando muta, e gli occhi non l'ardiscon di guardare. Ella si va, sentendosi laudare, benignamente, d'umiltà vestuta, E par che sia una cosa venuta, da cielo in terra, a miracol mostrare. Mostrasi si piacente chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al core, Che intender non la può, che non la prova. E par che della sua labia si muova un spirito suave, pien d'amore, Che va dicendo all'anima, sospira.